Ho caduto un altro sopra Non c'è più a essere entrato adesso Un altro qua Vediamoci qui Oddio mio, oddio mio Ho fatto un altro laggiù C'è ancora gente qua Mi hanno scecchionato pure a me Mi hanno dato l'ultimo colpo qua, ho fatto un altro, ho fatto un altro Hanno ristorato anche dietro Grazie